Ciao a tutti, adesso c'è mio padre dietro, saluta Ciao Ok, oggi registrerò una canzone dedicata ad Arctic Crooner Per chi non lo conosce uno dei BGF o almeno lo era Pensate se riesco a trovare la canzone Pensate che è da un po' che volevo fare questo video ma non sopevo come fare Perché dato che sono sempre impegnata e sono sempre in giro Allora, vado su questo che va su prima, ok, l'ho trovata Adesso papà mi starà un po' a guardare, spero che non ti annoierai No, no, tranquillo, basta soltanto che quando ti dico distendere prendi solo quello Ok, adesso no, adesso comincerò a cantare e papà poi decidi cosa devi fare Unica cosa che basta che non mi fai cadere la tua camera sarò qui Unica cosa, ok Ok, papà puoi pure iniziare a giocare e poi ti dico io quando ho finito Vai pure Ok Canterò una canzone, scusate che sarò un po' sonata Però non sono molto brava a cantare quindi pardon È in inglese quindi mi metterò poi i sottotitoli in italiano se riesco La musica si chiama The Weekend Blinding Lights Ma si chiama theore Allora, mi piatto che si chiama a cantare, mi piatto che si chiama a cantare le Grazie per la visione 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 Grazie per la visione